Uno e stanno arrivando due candal Beccatevi questo susine Tutte e due di sotto si Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo video di minecraft Oggi ci troviamo nelle bellissime bedwars di iPixel E vediamo che bellissime cose hanno aggiunto Innanzitutto vedo... forse hanno cambiato le skin Poi c'è uno zombie con mezzo che cosa fa? Non ne ho la più vale Ma che cosa? Bailando Ma che cosa? Ma che cosa? Candle? Ciao bella faccia Ma che cosa? Sono diventato uno zombie Ma che cosa dici? È bellissimo Guarda Ma come hai fatto? Non sapevo che non ti dovevo lasciare andare da solo Lì in quel bosco guarda cosa ti hanno fatto Eh mi hanno morso e sono diventato uno zombie Cosa dici? Proviamo a fare una bedwars così? Dici che è bella una bedwars? Da zombie? Eh da zombie sì puoi farla Sì Ok vai Facciamo una bedwars Che te li mangi tutti Allora facciamo vediamo Proviamo una tre contro tre? Cosa dici? Uh sì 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 vai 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 Ma no Ma non sono più uno zombie Ciao salve tutto bene? Eh ciao salve Tutti quanti i materiali già sei rubato Hai visto che siamo i verdi? Il colore più bello della terra Eh sì bella faccia c'è un problema adesso Stai parlando con uno scheletro ganda? No non so parlando Stavo comprando i materiali Sai che siamo al Colosseo? Siamo a Roma Siamo a Roma Ciao Ciao Roma Gino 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 Forza andiamo subito nel mezzo Forza Eh vai continua con il pot Continua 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 Siamo sicuri che è il Colosseo questo? Non mi sembra No non mi sembra tanto il Colosseo Eh simile dai Sì noi facciamo finta che è il Colosseo dai Siamo finta Allora Quindi siamo dei gladiatori Siamo dei gladiatori Sì chissà se riusciremo a sopravvivere Eh che domande fai scusa bella faccia Chissà se il pollice sarà in alto oppure in basso Non lo so Magari ora spuntano dei leoni Dei leoni E li affrontiamo Sono rosso Uh dove vanno Sì vanno da noi Vanno da noi Corri corri Proteggi il letto Corri corri Non farti che parla Corri corri Proteggi il letto Corri corri Proteggi il letto Servo una palla esplosiva È vero Forza Gino Pino Prendila Prendila immediatamente Candle Sta arrivando il rosso Sta arrivando il rosso Sì sta arrivando Sono caduti Sono caduti veramente Sono caduti Non ho fatto niente Allora tieni bella faccia Comprati qualcosa di buono Uh grazie Vai Con due Con due cosa posso prendermi? Niente Niente Wow Candle grazie Ma perché anche il nostro compagno è caduto? Ma cosa sono tutti con i piedi tondi oggi? I piedi tondi Lo metto nella cassa Li metto tutti qua Ok bravo bravo Uh bella faccia Cos'è? Ma non si posso credere Ma oggi tutti i piedi tondi avete? Ma avevo il salto automatico Candle Ma che cavolo Ma beccati questo Ma io ho il salto automatico Guarda Ma com'è il salto automatico? Sì E quindi? Eh lo aspetta lo devo togliere Ma cosa? Ma oggi cosa sta succedendo ragazzi? Guarda salto automatico Era su sì Ma guardate io non ho parole Guarda questo Guarda questo Guarda questo Guarda questo Sta arrivando un giallo Non candle Buttalo di sotto Guardi questo Ne arriva un altro Sta arrivando Sta arrivando giallo Alla cavalleria Arriva Cavalleria Mi serve una mela d'oro Mela d'oro Eh guarda i nostri compagni Intanto che si è fatto tutto quanto Arrivato Arrivato Guardi questo candle È lì È lì Vai Spettila Siamo amici Siamo amici ma siamo messi molto male Siamo amici mici Siamo amici Siamo dei mici Allora senti Questo giallo non ci lascerà stare Secondo me conviene andare al centro Al centro? Ho preso tre diamanti Possono servire? Quanti? Tre Quanti? Tre Quanti? Tre Eh no non servono a nulla Ah grazie Ce ne servono tipo cinque Otto Però sto portando sei smeraldi Vieni che ho un regalo per te Bella fece Bella fece Bella fece Buon regalo Sì Uh grazie Atteno Sta arrivando uno Attenso candle Ecco ti questo maledetto Ho sei smeraldi candle Ma te li ho dati io adesso Ok Cosa mi faccio? Ho una bella La corazza Corazza Sì sì Una bella corazza E mi prendo Una bella Sei smeraldi candle Guardi Beccati questo Te l'ho dati io Te l'ho dati Oh scusa Guarda nella cassa C'è un po' di cose per te Sì preparati che arrivano Arrivano Oh no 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 Oh no Oh no Oh mio dio Sono immortale Perché Sono immortale Dobbiamo Dobbiamo fare qualcosa Non possiamo stare così Siamo messi molto male Dobbiamo rimboccarci le maniche Andiamo nel mezzo Tu cosa dici? Olio di gomito Olio di gomito Eh Guarda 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 Ah Non canta Il torno indietro Torno indietro Io scappo Io scappo Attento Sta arrivando Sta arrivando Vai pensaci dove la faccia Bercati questo Bercati questo Ma il nostro compagno No Si è abbandonato Ecco Perfetto Siamo soli Come al solito Però bella faccia Andiamo Non abbiamo il letto E siamo gli unici Tra l'altro Possiamo vincere Aspetta Aspetta Prendo l'ultima mele Vengo nel mezzo con te L'ultima mele L'ultima mele Nome di un film L'ultima mele Ah ok Ma sei per caso Quello che ha rubato Le mele dalla Candy Craft No Siamo sicuri? No Quello era un camionista Puzzolente Aspetta Bella faccia Mi devo andare a prendere Un diamante Ok Ti aspetto qua nel mezzo Ok Indiemente Indiemente Forza Forza Dobbiamo almeno Distruggere un lettino Uno Io direi tutti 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 Ti aspetto sopra il Colosseo Non mi vedranno mai Sopra il Colosseo Secondo me ti vedranno E come Però va bene Tu se sei convinto Che non ti vedranno Ok Io sono convinto Che non mi vedranno Sto arrivando Prendo il piccone Dobbiamo stare uniti Veloce Veloce Uniti Vicini Vicini Veloce Arrivano i rossi Arrivano i rossi Sì Preparati alla guerra Sono pronto Sono pronto alla guerriglia Dobbiamo essere spietati Hai delle mele d'oro? Ne ho due Due Posso averne una? Ok Tieni Potrei mandare dei rossi Uh sì Adesso Eh sì Vai allora Andiamo da casa nostra Sì da casa nostra vai Ok io ho il piccone Bella faccia Dobbiamo rompere il letto Io eh Se ti dovessero servire Ah io ne ho uno Guarda loro sono impegnati Vai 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 Che non si vedono Vai Canta una canzone Bella faccia Aspetta Uh attento Andiamo Non ci vede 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 Vabbè rompi il letto Ruppi Io lo devo rompere Prati questo Ma sei rotto Ma dov'è Ma dov'è rotto Ma è rotto Guarda Ma è qua Bella faccia Ma si cerca Ma dov'è Ma dov'è il letto Kendall Ah eccolo Non lo vede Non che è andato dietro No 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 Ci penso io Ci penso io Cavolo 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 Mangiolo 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 E guarda Loro qui hanno usato anche il superpotere Uno e stanno arrivando due Kendall Beccatevi questo Susine Tutte e due di sotto Due piccioni con una fava Due piccioni in una fava Sì Due piccioncini Due piccioncini Prendo una spada Uh una bella spada Con affilatezza Che c'è l'ho usata Sì me l'hai fatta Eh te l'ho data io Oggi me la faccia Guarda Oggi Oggi veramente Kendall Ok Se vuoi tieni Prendi questo Prendi questo Uh Mamma mia Qualcosa di buono Quante cose che mi hai dato Sei gentilissimo Eh abbiamo trovato tanti tesori Arriva uno da noi Arriva uno da noi Dove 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 Mamma mia che è Sto maledetto Aio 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 Ma chi è Ma chi è Ma chi è Ma dov'è il fuoco Sei in fiamme Sono in fiamme Spegnimi Mangiolo me la doro Me la faccio Mangiolo me la doro In effetti In effetti Che paure che mi hai fatto Mamma mia Ok io ci sono Ma i dei Ma i dei Ma i dei sto arrivando Ho lanciato una balla esplosiva L'ho preso No Si l'ho preso Butto un'altra Candata Aiuto a mi uccide No Mi sa che un hacker Un hacker Mi sa di si Ti ha buttato di sotto No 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 Non riuscivano a toccarlo Questo Oh mio dio Oh mio dio Caccati qua Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Me la doro Me la doro Oh mio dio Uno contro uno Uno contro uno Uno contro uno Uno contro due Mamma mia Comunque aveva Noteback Aveva Eh non riuscivo a prendere Noteback Sai dirmi dov'è È a casa di blu L'ultimo blu rimasto Non è messo bene Lo puoi uccidere Io sono messo molto meglio Lo sai perché Tu sei messo molto meglio Lo sai perché Vuoi un consiglio Si Comprati un arco Adesso No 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 Guarda E uccidigli l'iron golem C'è un iron golem Guarda guarda Un'idea migliore Ho un sacco di cose Ho tutto Candle Ora O mai più Trendo un volto Verrà a casa nostra A casa dei verdi Ho anche un ender pearl E una pozione di invisibilità Vai dei verdi Vai dei verdi Vado dei verdi Vado dei verdi All'arco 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 Hoppala Oh ma che cos'ha Attenzione Faccio così Hai un ender pearl Non mi vedrà mai Proviamo Candle Ora Ora o mai più Nora aspetta aspetta Vai Ora o mai più Vediamo Bravo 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 Oh mio Quasi Dove dove È sempre su È sempre su Sì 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 Sono giù Sono giù Dimmi se mi vede Ora ti vede No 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 Vai tranquillo Vai tranquillo Vai tranquillo Ca miseria Stai tranquillo Mamma mia Ho una tattica Potrebbe essere molto rischiosa Vuoi fare il giro da dietro No guarda Ho sei silverfish Guarda Gli rilancio tutti Ed è obbligato a venire su dopo Ma non penso che lo riesci a prendere Vediamo Vediamo Attento L'arco L'arco Li stanno andando addosso Li stanno andando addosso Li vanno addosso Non si crede Guarda vai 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 Tiratelo di sotto Inizia a salire Inizia a salire E non ho più blocchi Porca miseria Comprali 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 Forza Vieni qui Oh Bravo Non si credo L'ho tirato su L'ho tirato su Kendall Oh mio Dio Che partita Kendall Bravissimo Bellissimo Wow ragazzi Che bedwar Siamo riusciti ancora a vincere Mamma mia Siamo proprio Invinci Trappaparti Trappaparti Sì sì Kendall Le mucche fanno mu Volevi dire Ma cosa sei diventato Una mucca adesso Oh mio Dio Il mio miglior amico È diventato una mucca Ragazzi Noi ci vediamo domani Con un nuovo video Da me la mucca Kendall è tutto E a domani Ciao Noi ci vediamo domani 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 Grazie a tutti.